Protetta da dolci colline e solcata dalle acque tranquille del fiume Meschio, Vittorio Veneto sorge alle pendici delle prealpi trevigiane. Questa cittadina è nata dalla fusione dei due centri di Ceneda e Serravalle e passeggiando per le sue vie le due città emergono in maniera evidente nell'assetto urbano e negli edifici storici. Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!